e ci siamo partiti break buono per tutti, primi metri di gara De Inglisionca all'esterno Sangrita quindi Lucky Event, Morcote, Oro de Cuba e gol Gambara attacco alla prima piegata Sangrita che quest'oggi corre contro schema va in avanti in giubba blu e rossa nei confronti di De Inglisionca in fucs e nero terza posizione, galoppa Lucky Event con il cap oro quarta posizione Morcote con le maniche gialle e la V nera quinta posizione per Oro de Cuba a chiudere gol Gambara in giubba rossa e maniche bianche attacco alla seconda piegata Sangrita è sempre in vantaggio De Inglisionca che si mantiene secondo all'esterno deve essere richiesto Lucky Event per tenere il contatto della battistrada quindi quarto zitto zitto Morcote 600 per i conclusivi in vantaggio da Sangrita Lucky Event che va alla sua caccia quindi De Inglisionca all'esterno c'è la punta di Morcote quando Sangrita sull'ultima curva in vantaggio nei confronti di Morcote che fa la sua punta Morcote all'esterno di Sangrita i due che si staccano in lotta quando Morcote sta passando nei confronti di Sangrita quindi Lucky Event De Inglisionca sull'ultima curva Morcote è passato di slancio Sangrita che si mantiene una netta nei confronti di Lucky Event e Morcote in piena spinta nei confronti di Sangrita che cerca l'ultima rivalsa quando Morcote in vantaggio si distende lungo la corda nei confronti di Sangrita Morcote due nette Morcote che si allunga nei confronti di Sangrita e Lucky Event andiamo a rivedere gli ultimi metri di gara per l'affermazione di Morcote la Etric per Marco Pisano il doppio è in sella per Michele Maiorino questa volta grazie a tutti